Le case tacciano nell'addio, non urlano più di lavatrici, di respire, di attese, di anime contese, voce composte nell'ombra di polvere imposte, gesti alzati in fretta nel mattino, calda senza fianco alcun modino, trani, stazioni, biglietti, sepulti nei letti. Viene il tempo di partire, armati, cimiteri, appendini, parole scritte a mano, scritte in ogni dove, col tempo tutto sembra migliore. Silenzio sulle frasi storte tra le porte, rotolano le bottiglie nascoste, Pache, confezioni, vite nei cartoni, restano di noi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.